Che belle tette, sfere perfette, gemme tenere, perle eccelse, stelle etere e leggere. Che belle menne, né tedeschi né greghi, né berbere né ebreghe, venete. Che pere, presenze belle rette, sebbene ferme, strette e represse. Che mele, vere, snelle, degne, zeppe e scelte recentemente. Che benessere vederle, sempre le stesse, dense, pregne e leggermente fresche. Es crescenze estese, terze, seste e belle spesse. Che bel vedere, belve tremende, serve plebe, segrete e sensi settecentesche. Nel presente pesche terrene nell'etere, mentre nell'Eden bellezze eterne. Perché benedette, che presepe. Prenderle grezze e tenerle per soli, reggerle, spremerle, vederle crescere brevemente, vederle emergere nel greggio, premere per renderle esperte, perverse, sedere e per vederle splendere. Che feste. Sembrerebbe che, c'è gente per bene, credente e fedele, che se le vede sente febbre, sente le vene fredde, sente herpes e stress. Ebbene, sente l'es che emerge, mentre precede perenne le link pene estreme. E' l'es che deve gemere, per spegnere il settefermente. Ed esce il pesce, deve ergere il serpente, e sente che deve gemere, non te spegnere, sente che deve emettere certe creme, sente che deve sceglere il seme. Ebbene, seghe. Bimbi tristi In bikini striminziti Bimbi estetici In slip easy Bimbi timidi In kilt Rifiniti in bimini Bimbi inibiti Schivi Difficili Indizi tipici Di limiti Psechici Visi libidi Sviriti Filtri Distintiviti Imprinting infimi Bimbi piccini Previ di diritti civili Fili di ciclisti ingrigiti Ciclisti in crisi Irriginiti Intigriti Insubili Lenti fisici Ticcisti Stips Intesi Ciclisti Intilt Intrisi Divizi Indicibili Litri di vini chimici Chidi di cibi fritti Libidi Milleniti di drink Whisky Gin Spritz Zibibili Brilli Ciclisti Irrisi Divisi In filippini Finnici In irrippini Di brindisi Di rimini Svibici Svibici Scinti Scinti Indici Ciclisti Finiti Cinici Nichilisti Tirchi Finti Viscini Pinti Viscicenti Vittimismi Fittizi Fleti Egi Tritti Eritriti Ridi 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 Svibici Mi schifi Insisti Di chi ridi Di critichi Chi mi indichi Dimmi di chi ti impecci Mistichi Mi sfidi Scrivi Scrivi Ti speci Ritiri Semine Impliciti Sticiclisti Imprimis Invencibili Infiniti Di scritti Centi Vigili Scintillei Di sigilli Tentinei Di giungilli Bis Tristi Giri Invece Ripi Diventi Infiniti Sprint Divini Ficiclisti Di peggicini Invece Iridvigili Stinti Lesci Bicipiti Cilindrici Tricipiti Dritti Metri Indici Fisici Pidmici Ciclisti Ricchi Vif Bis Vibili Invece Ciclisti Metici Inferma Di lince Di resi Di cipri Di vilazzi Invischi Di cristicchi Di vil smith Invenili Di stigli Di baby king Di ciclisti Di vidi Miti Limpidi Principi Legi Di ritti Principi Spiriti Mestici Spingi Indivisivi Fini Pistilli Dieris Cine Vispi Tigri Rivi Nistintivi Grizzli Primitivi Pechini Ricci Fingissimi Rivi Rivi Agri 2 Di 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 Grazie.